Non lo fa, non lo fa così, non lo fa così C'è una via che mi ha dato così Mi toffo, lei mi toffo Marco, si è tirato Eh, non ci sono, guardi Vieni avanti, vieni avanti, sai io come la devo prenderci Un metro? Un metro? Un metro? Un metro? No, Marco, ora fammi prenderla Va, va, va Non so, procolò, non state caldo, spinta Non lo fa, bravo Un metro? Non mi spiega a me, spada del cazzo Vieni, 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 vieni Ah, non sto carico, non sta carico Non lo fa così? Non lo fa così Vieni, vieni, vieni Vieni, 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 come cazzo faccio da andare là Non lo fa, non lo fa così Ma è cagato lo cazzo, sai? Posso? Gira, gira, gira Posso un attimo? Ok No, no, no Fosti me la matta Lui c'è male di portare Ok Ma questo non è valido però Non è valido Così No, non è valido la cosa Aspetta lì, aspetta lì Dimmi tu cosa devo fare Non c'è niente Non c'è niente Non c'è tutto No, no, l'inizio solamente devi mettere Dammi la p***a